Salve, siamo qua oggi nella giornata di Mandela Day, una giornata molto importante per noi africani, ma credo che non sia solo per noi, per tutto il mondo, visto che anche fuori Africa fanno un omaggio a questa grande entità a livello del continente africano. Cosa lei mi può dire di questa giornata, questa iniziativa di questi giovani africani, studenti residenti qua in Italia? Ma voglio dire che questa giornata è una bellissima testimonianza di quello che è il messaggio che Mandela in tutta la sua vita ha dato e continua a dare. E quindi è proprio con grande soddisfazione che io sto vivendo questa giornata insieme a voi giovani, insieme a questa associazione, che è bella espressione proprio di questo significato così pregnante. Cosa lei ci può dire, soprattutto a noi giovani, della bella esperienza che ha avuto Nelson Mandela? Qual è l'esempio che possiamo ritirare di questo vissuto? Di continuare a credere nella vostra capacità, nelle vostre risorse, in questa capacità di dare al prossimo, di dare alla società, con la partecipazione e con la collaborazione. Ok, grazie. Ecco, adesso siamo in presenza del Presidente del Consiglio del Comunale di Ferrara, che in breve parola ci dirà come vede questa giornata dedicata all'International Mandela Day. Beh, è una giornata molto importante perché i valori della missione e dell'opera di Mandela sono valori attualissimi che vanno coltivati giorno per giorno, come il valore del perdono, che è un grande valore, fa parte dell'esperienza della missione di Mandela, il rispetto del valore della persona. Oggi come non mai questi valori vanno riaffermati anche alla luce di vicende che riguardano l'Italia stessa. Cosa rappresenterà questa iniziativa proprio nella provincia di Ferrara? Beh, Ferrara è una città, è una provincia sempre molto attenta al rispetto, alla promozione dei valori, del rispetto dei valori della persona, e quindi anche perché da Ferrara stessa è partita ad esempio la denuncia nei confronti del senatore Calderoli proprio per quello che ha pronunciato nei confronti del ministro Kyenge. Ferrara è una città che da sempre è attenta al rispetto dei valori, per cui una giornata come questa trova la giusta collocazione nella nostra città, che è una città dove da sempre appunto il valore del rispetto della persona viene coltivata sin dall'infanzia con i nostri giovani. Ecco, adesso proprio sull'educazione, soprattutto su quello che ha insegnato Mandela, diciamo lo sviluppo che parte da noi, che c'ha come la base l'educazione. Siamo davanti a una TV, al All TV, che è la televisione della cittadinanza comune. Cosa pensa di questa iniziativa? Sì, la promozione dei valori della persona devono essere promossi sin dalla prima infanzia, perché l'incontro tra culture diverse è un arricchimento. Da sempre le popolazioni, i popoli, le nazioni che sono stati capaci di integrare e di valorizzare le diversità sono le nazioni, i popoli che hanno raggiunto i più alti obiettivi sia in campo economico, sociale, culturale. Quindi noi dobbiamo essere capaci di valorizzare, di mettere a frutto le capacità di ogni singolo cittadino della nostra città. Di chiunque abbia scelto, soprattutto di chi ha scelto di vivere nella nostra città, va valorizzato ancora maggiormente perché ha scelto di vivere nella nostra comunità. Ok, grazie, ringraziamo tanto per la piccola intervista. Ecco, adesso siamo in presenza ancora di una grande entità a livello di questa provincia, di questa città, e vogliamo chiedere in poche parole anche per lei cosa rappresenta l'entità, la figura di Nelson Mandela. Nelson Mandela è sicuramente la persona che indica che si può lottare per una vita per la libertà e poi lottare per la pace. Questa idea di una personalità che è talmente grande da fare il perdono, da riuscire a ricucire un paese che era diviso. Nelson Mandela in questo è una delle grandi figure dell'umanità e per questo ci appartiene tutti. Ma lei crede che l'esperienza e il messaggio di Nelson Mandela serve solo per gli africani oppure per tutti i popoli in quanto esseri umani?
Io credo che Mandela abbia individuato in questa filosofia Ubuntu una parola che vada molto al di là di quello che è il colore della pelle. Non conta, dice Mandela, la libertà del singolo se non è nella libertà di tutti. Non conta la mia umanità se non è nell'umanità di altri. Io credo che dobbiamo riflettere tutti moltissimo alle parole di Nelson Mandela, ma dobbiamo anche in un qualche modo però trovare, ognuno noi, nel nostro ambito, nella nostra vita quotidiana, di provare queste parole e verificare il senso che queste hanno. C'è un grandissimo insegnamento in queste parole per tutti e per ognuno. Grazie, grazie mille. Bienvenue à Ferrara. Nous sommes à l'est de l'Italie. Pourtant, il s'agit d'une affaire toute africaine. À l'occasion d'une journée dédiée à Nelson Mandela par l'Association des étudiants africains qui vivent dans cette partie de l'Italie. Événement spécial, invité spécial, nous avons fait venir de Paris Alicia Fall. C'est un visage très important de la télévision, mais aussi de la diversité en France. Merci Alicia. Bienvenue en Italie. Merci Jean-Claude de m'avoir invité. Alors on va partir déjà de ce qui vous fait partir de la France. Quelle est l'importance que vous attachez à cet événement auquel on vient d'assister? L'important, c'est que je me sens concernée. Nelson Mandela est pour nous, en tout cas la communauté africaine, la diversité est une figure emblématique. Plus qu'un grand homme, comme je le disais tout à l'heure, c'est un concentré d'énergie positive qu'il a su dispatcher tout au long de sa vie. Et donc pour moi, être là, c'est limite une nécessité. Donc ouais. Très important. Au-delà de tout cela, vous avez vécu une journée colorée, en couleur. Cela vous a donné une idée de ce qu'est l'intégration. Parlons d'intégration. À quel niveau en est-on en France aujourd'hui? Diversité, intégration. À quel niveau en est-on? Vous êtes par exemple sur les plus grands médias français. Est-ce que cela signifie que vous n'avez plus rien à revendiquer? Ce serait faire de la langue de bois que dire que nous n'avons plus rien à revendiquer. Bien sûr que le gouvernement français met en place des dispositifs d'intégration. Maintenant, forcément, ces dispositifs ne sont pas forcément respectés par tous les dirigeants de chaîne et tous les patrons d'entreprises. Il y a encore du racisme en France, il ne faut pas le nier. Maintenant, on tend vers une ouverture, vers une diversité et vers des moyens et des actions qui sont de plus en plus, pour nous, en tout cas, les gens issus de la diversité, qui sont en notre faveur. Maintenant, je pense qu'on a encore beaucoup de choses à prouver. Il y a 2 semaines, j'étais au Black Film Festival international et on a évoqué l'intégration et l'intégration du cinéma africain. Ce qui en est ressorti principalement au-delà du cinéma, c'est la communauté africaine et son manque de confiance. Donc je pense qu'il ne faut pas aller dans le misérabilisme, je pense qu'il faut avoir aussi confiance en soi et être travailleur. Il faut prouver. Mais vous avez été très bien accueilli en Italie. Vous êtes surprise par cet enthousiasme que vous trouvez en Italie au-delà de la France et hors de l'Afrique? Je ne vais pas le nier. J'ai entendu dire beaucoup entre guillemets, de racisme en Italie. Je suis agréablement surprise, notamment par la présence de la communauté africaine ici. Et son intégration, on en parlait tout à l'heure, il y a une véritable intégration. On disait l'intégration, ce n'est pas forcément que trouver du travail, c'est connaître la culture et s'en imprégner. Et je suis très agréablement surprise. D'accord. Mais comment fait-on pour partir, pour être né au Sénégal, pour appartenir à un métissage des parents africains, mais aussi martiniquais, être française et travailler dans les plus grands médias français? Plusieurs jeunes qui ont su que vous veniez ici ont fait un véritable tollé sur Internet et nous ont chargé de vous poser cette question. Comment fait-on pour arriver à votre niveau en France? Beaucoup de travail, beaucoup de passion et beaucoup de patience. Il faut avoir confiance en soi. Je ne me présente pas comme une journaliste présentatrice métisse, mais comme une journaliste présentatrice tout court. Déjà, si on se sent, si je vais vers les gens en appuyant toujours mon métissage, les gens verront mon métissage. Donc je pense qu'aussi tout se passe dans notre comportement et dans notre façon d'agir.
et dans ce que l'on est. Comment entrevoyez-vous l'Italie en général, mais aussi la diversité en Italie? Je parle de votre regard, non, de femme des médias en France. C'est un peu compliqué, disons que, comme je disais tout à l'heure, j'avais l'impression en tout cas que la diversité n'était pas assez représentée en Italie et que la diversité souffrait du racisme. J'ai entendu parler des propos qui ont été dits à propos de la ministre. J'ai été très très surprise de ce type de propos. Je me suis dit ces propos c'était valable en 1800 et encore. Nous sommes en 2013, donc j'ai été extrêmement surprise des propos à l'égard de la ministre, à qui d'ailleurs je lui dis toute mon admiration. C'est une femme extrêmement courageuse et elle doit continuer son combat. D'autres femmes comme elle et d'autres hommes comme elle vont prendre sa place un jour ou l'autre, la nouvelle génération, et c'est comme ça qu'il faut tenir tête, il faut rester humble et surtout voilà, ne pas aller dans le misérabilisme, ne pas aller, voilà, je pense que... C'est rare de faire cet effet que vous faites en Italie, dans un pays de beauté où il est très difficile, on est très sélect en matière de représentation, même physique. L'Italie est très belle, pourtant l'Italie vous dit très belle aussi. Comment vous réagissez? Je remercie l'Italie pour ça. Maintenant, comme j'ai dit, la beauté extérieure, c'est bien, mais la beauté intérieure, c'est encore mieux. Inéluctablement. Merci beaucoup, Alicia. Merci, Jean-Claude. Ecco, adesso siamo in presenza di un portoghese però direttamente da Parigi per insieme a noi commemorare questa magnifica giornata dei Mandela Day. Siccome Mandela era anche un uomo del mondo, siamo dotati delle lingue. Ora lui parlerà in portoghese, la sua lingua madre, su questa bellissima giornata che è appena svolta in omaggio a Mandela. O que me dizes sobre essa iniciativa de jovens estudantes residentes na República Italiana, dedicado a Nelson Mandela, o primeiro presidente negro da República da África do Sul? Eu acho isso muito bem, porque aqui há muito pessoal, muito povo de muitas étnicas diferentes e acho que é um bom início e acho que vai continuar e acho que vai se desenvolver no positivo, que acho que é o positivo atira ao positivo e acho que é uma belíssima coisa dessa associação de jovens que lutam para esses valores que nós temos todos, pela qual das diferentes idades que nós temos, como podemos cá ver, pode ser de muito jovem a pessoas muito mais velhas. É isso muito, muito lindo. E qual é a mensagem que deixas a todos aqueles jovens que, conhecendo essa data, mas não deram devido valor, não quiseram juntar-se a nós para juntos comemorarmos essa data? Uma mensagem que deixas a ele e a mensagem que deixas também aos jovens que deram essa iniciativa? A mensagem que dou às pessoas que não deram caso disso é que tem que se partilhar muitas coisas neste mundo. Isso é uma das coisas que nós devemos partilhar todos, porque nós todos somos todos iguais, somos todos seres humanos e tem que se dar parte de nós, do nosso amor, carinho e da nossa vontade, sem pedir coisas por trás. E crees que muitos jovens portugueses conhecem e creem nas palavras de Nelson Mandela? Acho que sim, muitas pessoas. Eu sou da região norte, mas também gosto muito da região do centro, de Lisboa. Tenho lá muitos amigos que são cabo-verdianos, angolanos e que partilham muito e comunicam muito pelo via da internet e tudo isso. E acho que há muitas pessoas que pensam nisso, mas que não têm bem certo pouca força para dizer essas mensagens a toda a gente. Então, e uma mensagem que deixas a essa televisão que apenas começa, que tem como finalidade digamos a nacionalidade comum, que em italiano si dice la cittadinanza comune, uma iniciativa per integrarsi nas sociedades europeias. Qual é a mensagem que deixas a jovens que apostam nessa televisão? Eu acho que desejo muita sorte para essas